Pasqua è piena di fiori, è piena di allegria. Ecco, questo Natale vedo invece meno colori, ma come lo spieghi? Credo che possiamo anche prendere questo sfogare del balcone, anche per prendere il nostro per lo sfogare di Cristo. E essendo Dio venuto da noi come un bambino semplice, e anche noi facciamo il nostro modo sempre di annunciarlo. Ecco, allora vediamo solo piramide, oggi forse per Cristo è proprio la vita che si risolve molto, che sposta lentamente. Ecco il fatto. Il popolo che camminava nelle tenebre ha visto una grande luce. Cari fratelli e sorelle, buon Natale. Dal grembo della Madre Chiesa questa notte è nato nuovamente il Figlio di Dio fatto uomo. Suo nome è Gesù, che significa Dio salva. Il Padre, amore eterno e infinito, l'ha mandato nel mondo non per condannarlo, ma per salvarlo. Il Padre lo ha dato con immensa misericordia. Lo ha dato per tutti, lo ha dato per sempre. Ed egli è nato come piccola fiammella accesa nel buio e nel freddo della notte. Quel bambino nato dalla Vergine Maria è la parola di Dio fatta carne, la parola che ha orientato il cuore e i passi di Abramo verso la terra promessa e continua a tirare coloro che si fidano delle promesse di Dio. La parola che ha guidato gli ebrei nel cammino della schiavitù alla libertà e continua a chiamare gli schiavi di ogni tempo, anche di oggi, a uscire dalle loro prigioni. Che parola più luminosa del sole, incarnata in un piccolo figlio di uomo, Gesù, luce del mondo. Per questo il profeta esclama: il popolo che camminava nelle tenebre ha visto una grande luce. Sì,
Ci sono tenebre nei cuori umani, ma più grande è la luce di Cristo. Ci sono tenebre nelle relazioni personali, familiari, sociali, ma più grande è la luce di Cristo. Ci sono tenebre nei conflitti economici, geopolitici ed ecologici, ma più grande è la luce di Cristo. Cristo sia luce per tanti bambini che patiscono la guerra e i conflitti in Medio Oriente e in vari paesi del mondo. Sia conforto per l'amato popolo siriano che ancora non vede la fine delle ostilità che hanno lacerato il paese in questo decennio. Scuota le coscienze degli uomini di buona volontà. Ispiri oggi i governanti e la comunità internazionale a trovare soluzioni che garantiscano la sicurezza e la convivenza pacifica dei popoli della regione, che ponga fine alle loro indicibili sofferenze. Sia sostegno per il popolo libanese perché possa uscire dall'attuale crisi e riscopra la sua vocazione ad essere un messaggio di libertà e di armoniosa coesistenza per tutti. Il Signore Gesù sia luce per la Terra Santa dove Egli è nato, Salvatore dell'uomo, e dove continua l'attesa di tanti che, pur nella fatica, ma nell'assiduitarsi, aspettano giorni di pace, di sicurezza e di prosperità. Sia consolazione per l'Iraq, attraversato da tensioni sociali, e per lo Yemen, provato da una grave crisi umanitaria. Penso ai bambini dello Yemen. Sia speranza il piccolo bambino di Betlemme per tutto il continente americano, in cui diverse nazioni stanno attraversando una stagione di sommovimenti sociali e politici. Rinfranchi il caro popolo venezuelano, lungamente provato da tensioni politiche e sociali, e non gli faccia mancare l'aiuto di cui ha bisogno. Benedica gli sforzi di quanto stanno prodigando per favorire la giustizia e la riconciliazione, che si adoperano per superare le varie crisi e le tante forme di povertà che offendono la dignità di ogni persona. Sia luce il Redentore del mondo per la cara Ucraina, che ambisce a soluzioni concrete per una pace duradera. Il Signore che è nato sia luce per i popoli dell'Africa, dove perdurano situazioni sociali e politiche che spesso costringono le persone ad emigrare, privandole di una casa e di una famiglia. Sia pace per la popolazione che vive nelle regioni orientali della Repubblica Democratica del Congo, martoriata da persistenti conflitti. Sia conforto per quanti patiscono a causa delle violenze, delle calamità naturali o delle emergenze sanitarie. Sia conforto a quanti sono perseguitati a causa della loro fede religiosa, specialmente i missionari e i fedeli rapiti, e a quanti cadono vittime di attacchi da parte di gruppi estremisti, soprattutto in Burkina Faso, Mali, Niger, Nigeria. Il Figlio di Dio disceso dal cielo sulla terra sia difesa e sostegno per quanti a causa di queste e altre ingiustizie devono emigrare nella speranza di una vita sicura. È l'ingiustizia che li obbliga a attraversare deserti e mari, trasformati in cimiteri. È l'ingiustizia che le costringe a subire abusi indecibili, schiavitù di ogni tipo
e torture in campi di detenzione disumani. È l'ingiustizia che li respinge da luoghi dove potrebbero avere la speranza di una vita degna e fa loro trovare muri di indifferenza. L'Emanuele sia luce per tutta l'umanità ferita, sciolga il nostro cuore spesso indurito ed egoista e ci renda strumenti del suo amore. Attraverso i nostri poveri volti doni il suo sorriso ai bambini di tutto il mondo, a quelli abbandonati e a quelli che hanno subito violenze. Attraverso le nostre deboli braccia desta i poveri che non hanno di che coprirsi. Dia pane agli affamati, curi gli infermi. Con la nostra fragile compagnia sia vicino alle persone anziane e a quelle sole, ai migranti e agli emarginati. In questo giorno di festa doni a tutti la tua tenerezza per rischiare le tenebre di questo mondo. Angelo Domini, salve Maria. E te concepi Spirito Santo. Ave Maria, grazia piena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Licencilla Domini. Via mi secundum verbum tuum. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Te verbum caro factum est. Et habitavit in nobis. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen. Ora pro nobis, Sancta Dei Genitrix. Tutti digni efficiamur promissionibus Christi. Grazie a Tua, in questo Domine, mentibus nostris infunde, tutti denunziante questi figli Tui incarnazione comune, per passione meius et tutte, a resurrezione di gloria interducamus, per Cristo in Domine nostrum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Pro fidelibus et fontis, requiem aeterna dona eis Domini, Et lux perpetua lucea Dei. requiescant in pace. Amen. Il Santo Padre Francesco, a tutti i fedeli presenti e a quelli che ricevono la sua benedizione in mezzo della radio, della televisione e delle nuove tecnologie di comunicazione, concede indulgenza plenaria nella forma stabilita dalla Chiesa. Preghiamo Dio Onnipotente perché conservi a lungo il Papa a guida della Chiesa e conceda pace e unità alla Chiesa in tutto il mondo. Santi Apostoli Petro e Paolo,
de quorum potestatis autoritate confidimus, ipsi intercedant a nobis ad Dominum. Amen. Precibus et meritis Beate Maria Centovigili, Beati Michaelis Arcangeli, Beati Ioannis Baptiste, et Sanctorum Apostolorum Petri et Pauli, et omnium sanctorum. Miserator vestio omnipotens Deus et dimissis omnibus peccatis vestri, per tuta vos, Iesus Christus, ad vitam aeternam. Amen. Amen. Indulgentiam, absolutionem, remissionem omnium peccatorum vestrorum, spatium vere et fructuose penitentiae, cor sempre penitens, et emendationem vitae, gratiam et consolationem Sancti Spiritus, precinadam perseverantiam in boni cooperibus, trigo ad vobis, omnipotens et misericordiae. Amen. Et benedictio Dei omnipotentis, Patris, et Filii, et Spiritus Sanctus, descendat super vos, et maneat semper. Amen. Cari fratelli e sorelle, rinnovo i miei auguri di buon Natale a tutti voi, giunti da ogni parte del mondo in questa piazza, e a quanti da diversi paesi sono collegati mediante la radio, la televisione e gli altri mezzi di comunicazione. Vi ringrazio per la vostra presenza in questi giorni di gioia. Tutti siamo chiamati a dare speranza al mondo, annunciando con le parole e soprattutto con la testimonianza della nostra vita che Gesù, nostra pace, è nato. Non dimenticatevi, per favore, di pregare per me. Buon pranzo natalizio e arrivederci. Ecco ora le comunicazioni o
delle benedizioni speciali che portano l'indigenza l'Eucaristia. In pochissime occasioni il Papa in persona. È vero che questa indulgenza plenaria ha un significato per un Dio che usa misericordia a tutti, in tutte le direzioni, e specialmente alle forze dell'ordine, che sono molto significative. Le forze dell'ordine che dovrebbero essere la musicalità sia per quanto riguarda lo Stato, Era la banda dei carabinieri, ma prima avevamo la banda pontificia, ora la scordiamo. E anche questo è significativo. Avete notato che c'è stato lo scambio dei libri. La pontificia ha eseguito l'inno di Stato italiano e viceversa la banda dei carabinieri ha eseguito l'inno pontificio. E anche questo a significare questa occasione, questa commemorazione. E abbiamo anche la colonna sonora delle campane che suonano a festa. Ve la ricordate che le campane di Cristo? Lei lo ascolterà in continuazione? ogni mattina, o meglio ogni giorno a tutte le ore, anche per scandire il quarto d'ora. Però fanno in effetto anche le campane delle chiesuole dentro il Vaticano, dei collegi. Del voto, certo, e anche di Sì, e fa pensare a una convergenza fino a uno scambio, e dovrebbe essere così tra tutti i battezzati di ogni Stato nel mondo, in modo che il battezzato testimonia prima di tutto il suo Cristo dentro le strutture attuali in cui si trova a vivere con una cultura diversificata di tutto il mondo. Ecco, stiamo guardando appunto è il momento in cui vengono passate in rassegna tutte delle guardie svizzere che si preparano a riprendere la strada del ritorno dentro il Vaticano. Ecco Silvia, queste qui certo ci sono le forze armate dell'esercito, della marina, dell'aeronautica, della guardia di finanza, dei carabinieri, ma soprattutto eccole che sono le guardie svizzere. Che ruolo che funzioni hanno nella quotidianità dello Stato civile? Diciamo che sono il primo volto che accoglio. Io che per lavoro entro tutte le mattine alla Porta di Sant'Anna vedo che sono molto pazienti e sorridenti. È una pazienza infinita perché rispondono sempre alle stesse domande, a volte bloccano dei temi che poi non letto, ma con una vera certezza di essere utili per le persone. Raramente ho visto persone scortesi o ma veramente molto Più di servizio che diciamo di agenzia militare. perché per loro la lotta più vera è anche una volta ripetuta in infanzia e lo vivono come un episodio bello della loro vita, un'occasione di testimonianza della loro fede e anche di crescita personale. Non è stato il lavoro della vita, quello è più chiaro che è un po' Ecco, noi stiamo vedendo i nostri internati e i carabinieri che tutti a testa, anche i carabinieri hanno un ruolo diverso, un ruolo anche di servizio, non è solo di difesa militare.
anzi discernisse nella quotidianità di ogni paese o di ogni zona, e guai se non ci fossero, perché il senso dell'ordine, chiamiamole le forze dell'ordine, sono una perla preziosa in ogni società, e quindi avere questi è importantissimo, altrimenti si dissolverebbe la società stessa. Ecco, le vediamo camminare in giro tutte le forze militari che oggi in atto e questo è bello, significa che lo Stato italiano accoglie il messaggio del Papa, partecipa e considera lo Stato pontificio non limitrofo ma parte e senza altezza anche del territorio italiano, pur avendo un ruolo universale. Anche perché stanno fuori di Roma, e con qualche piccola nostalgia di assorbimento che noi vogliamo invece lasciar perdere, perché due accanto così, o una fusione addirittura in un scambio di campi, significano molto sia per la Repubblica Italiana e sia per lo Stato città del Vaticano. Ecco, mentre stiamo guardando, bella la scalinata che tutti ammirano a 3 piani davanti a questa facciata del Maderno. Ecco, al fascino, stiamo vedendo tutte le volte che passiamo per San Pietro, ecco, questo è un luogo simbolo della cristianità. Lei accennava prima via Conciliazione, ma ecco le guardie con quello che stanno preparando anche loro delle volte ma questa struttura architettonica unica al mondo ha anche tutta una sua fisiologia. Anche se in un primo tempo si pensava di fare una piazza quasi chiusa come zona di preghiera, oggi invece è vista una piazza aperta come zona di messaggi da dare al mondo intero. Quindi svilupperei a fondo non la dimensione solo della testimonianza, ma anche quella della profezia, di parlare cioè in nome di Dio. Questo è anche un aspetto importante della cristianità. Il Papa nel suo messaggio ha parlato di un Dio che giusto vuol dire Dio salva. E lo dobbiamo annunciare, e ripeto che un cristiano non è cristiano se non parla in nome di Cristo come altro Cristo. Partendo anche dalla struttura, no? Della piazza che abbiamo detto, che uno arrivando in piazza si sente parte della chiesa, non soltanto il locale, il luogo, ma anche per i nostri fratelli santi, perché due anni sopra di noi, e facendo parte di questa chiesa e fa partecipare Sono 130 sono lì a testimoniare una ricchezza, una grandezza significativa. Avete il Papa, Gesù nasce nel seno della Chiesa. Questa è la Chiesa di ieri, oggi e domani. Poi come parlava di nostro padre, perché noi dobbiamo iniziare per le persone, carne e Dio che fa fare carne, quindi questo è molto bello, quindi non possiamo ritenerlo per come un messaggio che non è nostro, solo per le persone. Ecco, non c'è turista che passando da Roma non si fermi a fare una foto con queste varie zucchero, così con questi colori vivaci piano piano. Ecco, forse potrebbe essere un messaggio anche chi oggi magari punta sulla difesa, sulla guerra. Forse dobbiamo tornare al messaggio più di servizio che di difesa.